Sì, padre, stavola. Eh, ma ci andiamo posizionare, raga? Sì, sì, vai, vai. Sì, sì, vai, vai. Sì, sì, vai. Sì, sì, vai. Sì, sì, vai. Sì, sì, vai. Vai, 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 vai. Sì, vai, vai. Vai, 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 vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. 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 Vai, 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 vai. Tira un flash, tira un flash Vai, vai Sì Buono, siamo, siamo, siamo Siamo, siamo, siamo Oh, diventi, siamo, siamo Eh, tiri qua Lai, lai, lai No, siamo, siamo Eh, non ci ho fatto a prenderlo No, no, andiamo, dobbiamo andare Nice, bellissimo Siamo secondai Siamo secondai Io ho un bad ancora Non posso far niente Non posso far niente Come? No, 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 no Ma vediamo, andiamo, andiamo Io ne ho uno, io ne ho uno Ho tre flop, hai detto Ryan Ho fatto un flop Ma no, io ne ho Ho fatto un box Come finito Lo droppiamo giù No, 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 diciamo Ho speciale Ok, giù di legge Scendo, scendo da Vest Oh padre, Zarena Nice, prende la roba, prende la roba Non ho provato di coltare live, per stimolarvi davanti Mi splash, mi splash Ho vinto maz Vai avanti maz Comello, comello No, poi devo trovare, trovo un picco per live Oh, mi ha spawnato Teni, teni flopper Mangi al flopper e splash Ok, finisce le splash Ok, io ho un flop Ah, io sono morto Non ci posso credere Avevo 10 minuti Grazie Grazie